Benvenuti su Ecology in Games, i Pokémon. Partendo con l'obliterazione del dischetto di argento da quando andavo all'asilo e proseguendo appassionato soprattutto dal gameplay competitivo e delle lotte, Pokémon è stato un brand onnipresente nel corso della mia vita. E sono abbastanza certo che la scintilla iniziale che mi ha fatto appassionare ai primi giochi da piccolo andasse di pari passo con la mia passione per la natura e gli animali, e vedevo nei Pokémon la loro versione fantasy e giocosa, ma soprattutto potevo catturarli e farli combattere, cosa che con gli animali veri non si fa. Quindi potete immaginare che adorassi tutto ciò che in Pokémon traeva ispirazione dalla natura, sia nel design dei Pokémon che nell'atmosfera del gioco. E, d'altra parte, mi venivano i brividi e avvertivo proprio un senso di disprezzo assoluto quando mi si paravano davanti cose come i gelati, o i vari Pokémon nati dall'uovo con degli oggetti, ma perché? Tutto questo per dire che, quando ho visto il video di Sedonia sulla lore ufficiale perduta di Pokémon, ho pensato wow, questo è tutto ciò che mi piace di Pokémon. L'idea iniziale di Game Freak era effettivamente la mia preferita, un mondo naturale alternativo e magico. Ho rivisto il video di recente e ho notato che potesse essere interessante e in linea col mio canale dare un bel contributo scientifico ai vari step della sua analisi. Detto questo, Sidonia ha fatto decisamente un ottimo lavoro, non è che ci siano veri errori, quindi non dovete vedere questo video come una correzione scientifica, bensì come un'aggiunta complementare al lavoro di Sidonia, perché vi saprò interpretare in modo approfondito alcuni spunti biologici presenti nel Pokédex perduto. Seguendo grossomodo cronologicamente il video di Sidonia, questa prima parte riguarda la biologia dei Pokémon in generale, mentre nella seconda ci addentreremo nelle descrizioni dei singoli Pokémon. Bene, iniziamo con una delle prime osservazioni fondamentali che ha effettuato Nishino Mori, uno dei primi ricercatori del mondo Pokémon, ossia la comprensione che tra un Pikachu e un Raichu non vi è solamente una somiglianza, ma vi è un qualche tipo di legame più profondo e misterioso. Nelle leggi naturali del nostro mondo, una somiglianza visiva come quella tra un Pikachu e un Raichu può farci pensare fondamentalmente a due ipotesi. La prima è quella che menziona anche Sidonia, ossia che siano due creature strettamente imparentate tra loro, per esempio appartenenti allo stesso genere. Non utilizzerei il suo esempio coi gatti, in quanto due razze di gatti non sono semplicemente imparentate tra loro, sono letteralmente la stessa specie, e le loro differenze estetiche sono un prodotto della selezione artificiale, che in natura non avviene. Per capire meglio cosa intendo, ne parlo nella seconda parte dei pesci di Zelda, riguardo la carpa tricolore. Un esempio più calzante invece è una qualsiasi coppia di animali diversi appartenenti allo stesso genere, come per rimanere in tema di Pikachu e Raichu, il ratto nero e il ratto grigio, entrambi del genere Rattus. La seconda ipotesi è quella di convergenza evolutiva, ossia il fenomeno per cui due specie diverse e non imparentate tra loro, vivendo però in ambienti simili e quindi con simili sfide ambientali, sviluppano in risposta all'ambiente caratteristiche e adattamenti simili. Per esempio, per muoversi agilmente in acqua, i delfini, che sono mammiferi, hanno evoluto forme idrodinamiche piuttosto simili a quelle dei pesci. Il mondo Pokémon ci fornisce degli ottimi esempi di entrambe le casistiche. Infatti le forme regionali rappresentano perfettamente il legame di parentela, mentre grazie a Scarlatto e Violetto abbiamo degli esempi di vera e propria convergenza evolutiva, tra cui quella, esplicitata anche dal Pokédex, di Wiglet con Diglett, che sebbene non imparentati tra loro, possiedono un'ecologia sotterranea similare, per cui nel corso delle generazioni è stata selezionata positivamente quella stessa morfologia. Tornando al caso di Pikachu e Raichu, il ricercatore si rese conto che la situazione differiva da queste due opzioni, e capì che si trattasse di un altro tipo di legame, che nei giochi Pokémon definiremmo evolutivo, un fenomeno istantaneo che non è necessariamente legato al ciclo vitale della creatura e quindi alla sua età, ma avviene invece solo alla soddisfazione di determinate condizioni. Tuttavia, all'interno di questo vecchio Pokédex, la parola evoluzione è stata spesso utilizzata per descrivere effettivamente un processo evolutivo simile a quello reale, come specificato per esempio nella descrizione di Growlithe, che fa riferimento ad un vero e proprio adattamento evolutivo nel corso delle generazioni. Per questa ragione dobbiamo distinguere da un punto di vista linguistico l'evoluzione, quella scientificamente intesa adottata da questo Pokédex, dall'evoluzione Pokémon a cui siamo abituati. Sidonia è un creator di Pokémon ed ha giustamente fatto una scelta storicamente coerente con la sua produzione, tenendo il significato di evoluzione a quel cambio istantaneo verso una forma più grande e potente, mentre l'evoluzione vera e propria di cui si discute anche in questo Pokédex l'ha chiamata cambio di forma.
Noi qui faremo una scelta differente. Coerentemente con il diverso ruolo di questo canale, ho scelto invece di valorizzare l'approccio naturalistico di quella che sembra essere l'idea originaria del mondo Pokémon, esplicitata da questo Pokédex perduto. Quindi, per evoluzione, intenderò effettivamente l'evoluzione in senso scientifico, che riassumo nell'episodio 0 della mia serie su Elden Ring. Ma allora, come chiamiamo la classica evoluzione Pokémon? Beh, scientificamente parlando, non c'è neanche bisogno di chiederselo. Nel nostro mondo esistono specie che vanno incontro a cambiamenti radicali nel corso del loro ciclo vitale, attraverso il processo della metamorfosi. Infatti, molte linee evolutive che si ispirano ad animali che nel nostro mondo subiscono una metamorfosi, come alcuni insetti e anfibi, possiedono evoluzioni Pokémon che ricalcano proprio le corrispondenti fasi di metamorfosi reali, a sottolineare come il paragone sia effettivamente piuttosto calzante. A questa similitudine però bisogna sottolineare una differenza, ossia che dove la metamorfosi negli animali che la prevedono è un processo obbligato per passare da una fase larvale ad una fase adulta e quindi riproduttiva, i Pokémon, come detto inizialmente, possono tranquillamente raggiungere la vecchiaia e riprodursi senza evolversi. È una metamorfosi magica, non necessariamente legata al ciclo vitale, in cui le forze elementali del mondo Pokémon riescono a catalizzarsi e a potenziarli. Dove ovviamente nelle metamorfosi del mondo reale non vi è necessariamente un potenziamento fisico, non è quello il punto, ma un cambiamento che risponde a diverse esigenze ecologiche. E quindi, so che non sarà facile, non provate a starmi dietro, la chiameremo metamorfosi, tenendo ben presente queste differenze con quella reale. Concludiamo questa prima parte con le due descrizioni che ci permettono di approfondire gli argomenti generali dell'evoluzione e la biologia Pokémon, ossia quelle di Vulpix e di Growlithe. Vulpix ha 6 bellissime code che continuano ad aumentare la crescita della creatura. Si pensa sia imparentato alle volpi. Growlithe, l'isola Cannella, ospita molti Pokémon fuoco e Growlithe non fa certo eccezione. L'isola aveva un vulcano attivo, che ora è divenuto dormiente. Il suo ecosistema particolare pare aver influenzato tutti i Pokémon nativi di questo luogo. Quindi, unendo le informazioni di queste due descrizioni, confermiamo da Growlithe la presenza di un processo evolutivo scientificamente inteso di adattamento all'ambiente, e da Vulpix il fatto che i Pokémon siano frutto di un processo evolutivo da animali normali, del nostro mondo. Come dice Sidonia, si potrebbe ipotizzare che volpi e altri canidi, nel corso della loro evoluzione, si siano adattati alle alte temperature del vulcano, innalzando le temperature corporee e diventando Pokémon di tipo fuoco. Tuttavia, io penso semplicemente siano andati incontro ad un fenomeno magico, per cui il potere del fuoco del vulcano attivo si è gradualmente nelle generazioni trasmesso in questi animali, che si sono evoluti in Pokémon di tipo fuoco. Questo perché se si trattasse di un adattamento normale alle alte temperature avremmo qualche problema. Mi spiego, seguitemi. Qualsiasi organismo vivente ha dei limiti per le condizioni ambientali e vive all'interno di un intervallo specifico per i vari parametri, come ossigeno, pH, salinità, intervallo che se viene sforato porta a problemi irrisolvibili per l'organismo. E tra questi parametri c'è ovviamente la temperatura. Adattarsi a temperature estreme significa, semplificando un po', o acquisire la capacità di controbilanciarle, per esempio l'orso polare che vive nei ghiacci, in quanto animale endoterma, sa produrre calore, che contrasta il freddo dell'ambiente in cui vive. Oppure acquisire la capacità di far fronte alle conseguenze delle temperature estreme, limitando i problemi che portano. Per esempio, rimanendo sul freddo, pesci come il pesce ghiaccio possiedono glicoproteine antigelo per prevenire il congelamento dei liquidi corporei. Tuttavia, ogni organismo vivente ha dei limiti massimi di caldo e di freddo, oltre i quali non si può sopravvivere. Il problema principale che sorge per il freddo estremo è il congelamento dei liquidi interni e la formazione di ghiaccio nel corpo, mentre per le alte temperature i limiti sono dettati a livello biochimico, poiché le macromolecole essenziali agli organismi diventano instabili. Quindi, tecnicamente, organismi estremamente adattati a temperature vicine a questi limiti dovrebbero provare a ricorrere a entrambe le strategie, o comunque, se devono agire da un punto di vista della temperatura, devono sicuramente cercare di controbilanciare quella ambientale, portando la propria temperatura corporea su un range vivibile, come nel caso dell'orso. Quindi capite bene che, se fosse un adattamento come quello della Terra, innalzare la propria temperatura corporea in risposta alle alte temperature ambientali parrebbe piuttosto strano,
Io mi aspetterei piuttosto che un animale del mondo Pokémon, per adattarsi alle temperature vulcaniche, diventi di tipo ghiaccio, per controbilanciare. Invece è come se nelle generazioni assorbissero il potere elementale del vulcano. E detto in termini di, fantabiologia, è come se acquisendo il tipo fuoco, quel limite massimo della temperatura lo prendi e lo distruggi, così che la temperatura altissima intorno al vulcano in realtà rientra ampiamente nel loro range ideale. Riprendendo il limite biologico alle altissime temperature, è come se le macromolecole dei Pokémon di tipo fuoco rimanessero magicamente stabili anche a temperature estremamente alte. Tra l'altro, l'assorbimento dell'energia elementale dell'ambiente circostante è un fenomeno magico estremamente presente nei videogiochi, ed è fondamentalmente lo stesso delle trote elementali di Zelda, che ho trattato nei 2 video sui pesci di Tears of the Kingdom. Potremmo a questo punto immaginare la metamorfosi Pokémon come semplice power-up dei poteri elementali assorbiti, o un'acquisizione di nuovi elementi. Per questo che è sempre un cambiamento che aumenta semplicemente la potenza del Pokémon. Inoltre in quest'ottica ha perfettamente senso il fatto che il trigger più comune per questa metamorfosi sia il livello del Pokémon, ossia l'esperienza in combattimento, quindi esperienza nell'uso di quei poteri, il che non è un percorso obbligato nel ciclo vitale di queste creature. Direi che per il momento possiamo concludere, non voglio mettere troppa carne al fuoco. Avendo finito con la parte più generale della biologia Pokémon, ci aspetteranno per la prossima volta le descrizioni dei Pokémon e vi assicuro che ce n'è da dire e sarà super interessante. Per qualsiasi domanda o curiosità ci sono i commenti. Al prossimo episodio, ciao!